Vedo il mio paese sprofondare in queste ore nel fango, ma lo vedo anche sprofondare nel fango della corruzione, del cinismo, della volgarità. Penso a quei soggetti invisibili di cui la politica talvolta non si occupa, penso alle galere sovraffollate, ai detenuti considerati dei rifiuti da buttare in discarica, penso alle persone con disabilità che rischiano di essere prigioniere di questi tagli feroci che mettono in discussione il welfare. Penso che in Italia si è inventata una parola nuova, femminicidio, per dire che siamo alla 102esima donna uccisa dal suo maschio proprietario. Penso che quelli che si seppelliscono nelle viscere della terra per gridare il dolore della perdita del lavoro, penso che dicano di una solitudine gigantesca, di un paese che è regredito dal punto di vista dei suoi diritti sociali e dei suoi diritti di libertà. E penso che vorrei un'Italia migliore, più pulita, più bella, più gentile, più rispettosa. Non voglio solo una coalizione che vinca le elezioni. Voglio una sinistra che ricostruisca un vocabolario, che restituisca un'anima civile a questo paese, che ci liberi dall'ipocrisia di regime, da 20 anni di berlusconismo e che consenta ai più giovani di aprire le porte per poter guardare un orizzonte di futuro. Questo io voglio. Per me, che sono stato in tutta la mia vita una acchiappanuvole, oggi vorrei, ma ho governato per 8 anni una grande regione del sud, oggi vorrei guardare e sognare a occhi aperti un'Italia davvero migliore. Grazie di Firenze.